il napoletano è una lingua si parla che tiene ragione ma che ti sbatto a fare? e mi sbatto perchè mi hanno cancellato eh io con lo solito passandona ho fatto una sceneggiata napoletana eh io però voglio ammagnare stai nato eh si ma io andiamo a mangiare guardate guardate quanto è bello mare pure quello vogliono cancellare vogliono cancellare a verità cacciare bello a verità ma che è quella ruccia? sta venendo a ca ma no si sta avvicinando la vita poi si sto scherzata andiamo a mangiare mamma mia fama signore scusate se ai viste una pizzeria tra puto e che ti dimono poco famo oddio guardia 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 Non c'è danni! Fermi! Non un solo pasto! Bastardi! Non c'è danni! Aiuto! Ma aiuto! Venite! Venite qua! Ma che sta succedendo? Chi sei tu? Zitti, per carità, non urlate! Il napoletano è vietato! Ma che stai dicendo? Ma che scherzi sono questi? Hai già mangiato! Ve lo giuro! Quanto è vero che siamo nel duemila e sessantuno! Eh? Il duemila? Duemila e sessantuno! Ma sei andamato? Ciro! Aiutatemi! Scusate! Vi volesse una pizza! No, no! State zitti! La pizza è vietata! Si vende solo di contrabbando! Ma che ti dico? Io mi bello! Ciro, Paco, Peppe! Venite con me! Ma come conosci i nostri nomi? E che credete che sto qua per caso? A luce! Voi io! Ma non stiamo! Ma che non stai dicendo? Siamo morti! E' un veganiero! Venga a paura! Shhh! Che è stato? Ma dove stiamo? Ehi! Eccomi! Inattico la camicia! Stavamo aspettando! Venite! Stavamo aspettando da molto tempo! Eh! E questa non va di arrivare! E' ora di pranzo! Scusate! Informazione! Ma che sta succedendo? Voglio! E' il duemila e sessant'uno! E' la cultura napoletana! Eh! E' bandita! Ehi! E' cominciato la partita! Che facciamo? Sì! Sì! Ah! Noi siamo gli ultimi che parlano il napoletano! Sì! Sì! Siamo clandestini! Sì! D'accordo! Ma come ci siamo fornuti qua? Eh! Eh! 3 valorosi napoletani! Arriveranno dal passato a liberare Napoli e le sue genti dal gioco del tiranno e l'intelletto dal suo torpore! bravo, bravo, la gozza si mangia senza struppone ma vuoi dire che cosa? ma da rovinare tutti i momenti i patos ma da rovinare non si fa così ma ha detto una cosa giusta, ma che cosa? ragazzi senza struppone ma no signore, ma io tu mi sei fatto bene ma non mi interessa, ma non mi sei fatto bene ma io sto parlando io aiuto calmatevi, ma perchè la napoletanità non c'è più? eh no aiuto la napoletanità c'è ancora ce la tengono nascosta eh eh come i pumarolli da boate tutto è cominciato dal 1861 e poi la lingua la lingua riconosciuta dall'unesco ma non dalla costituzione poi la storia è andata avanti e la nostra bella cultura secolare è diventata la cultura della malavita ci chiamavano terrori e siamo arrivati a oggi come la nostra cultura è vietata bandita beneditto del palazzo ma io che ne hai fatto? e mo eh? e mo aspetta a voi decidere delle nostre sorti a noi a noi tenete no cazzo ha detta ha detta la cara va a noi vieni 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 scusate ma cosa c'è qua dentro? no! non aprile aprirai a suo tempo va bene ma ora che dobbiamo fare? scusate e mo scegliete marinara o margherita marinara vi sveglierete domani mattino e non vi ricorderete più niente margherita andate in fondo a questa storia e la concluderete margherita e no io la mozzarella non mi piace aspetta questi guai la mozzarella vai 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 sai che ero un bello giovinotto io da giovine aspetta sì tu già arrivi qui la scoccia come devo farlo? devo farlo chissà sempre farlo no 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 vado io che sono più giusto sempre a me vabbè la napoletanità c'è ancora e la tengono rinchiusa un mi un marolo di indabuato stanno arrivando come a rapire questa cosa ma si a busche a busche a busche a busche fermatemi fermatemi ho rito ho rito a muove vieni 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 dove stanno dove stanno a fermi e per Natale ti regalo cinque lire che piace Dite che se non vuole la casa di pescato Signore, scusate, siamo nel 2015 Ma che ne è? Voglio, ma tutto apposto Sì, sì, tutto apposto Grazie Non vi preoccupate, tutto apposto Mi ha matto a speranza, mi dice che è bella Oh Italia, oh Italia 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 Grazie per la visione!